La cosa è, il mio figlio è solo il mio figlio. E' carino! E' carino questo figlio, è più bravo! Ho fatto l'olio, ho fatto l'olio, ho fatto la mia madre, che mi ha fatto una votazione, mi ha fatto una cosa. No, è solo il mio figlio! La mascotte. Un 2. Un 2. Forza Madonna. Un 2. Un 2. Un 2. Un 2. Un 2. Due che avviano più lontano. Come abbiamo queste seconde palle. Dai. Guarda il cameriere di fiducia. Ancora l'altro pirla. Una birra. Che cazzo dici? Almeno le predica del mister. Andalo. Una volta. Un 2. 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 MENCHE! Champagne, attenzione! Bah! Oh! Oh! Oh che sbagliato! Beh, deve essere prima! Noi non triniamo fai! Ho bisogno di gioco paura! Ho bisogno di gioco paura! Ma chi è? Eccolo! Questa è fiducia Fiducia Sì Ciao Marco Grande Guardi Guardi Giocati su Davide che è l'unico Giocati su Davide che è l'unico Sì Oh la cacchio E ci voleva Davide che è l'unico Sì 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 Arriva Arriva Oh Oh Reazione Oh Reazione Vada che è roba Vada che è roba Vada che è roba Bravo Oh Sì No E' a fare reazione all'arbitro ancora Vado! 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 A dove vai? Vado! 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 Porca tua! Guarda che c***o! Guarda che c***o... Guarda che c***o! Vai vai! Io sospetto un po' Io sospetto un po'